Dolore. Una sensazione che ultimamente ho imparato a conoscere bene. Il dolore di quando vieni ferita ripetutamente dalla stessa persona. Muori dalla voglia di andare a Seattle fin da quando ti conosco. Se lui ti ama, può sempre venire con te. Speravo che potessimo trasferirci a Londra dopo la laurea. E io come facevo a saperlo? Solo in quei rari momenti in cui mi stringe al petto e fa promesse che non sembra mai in grado di mantenere. Il dolore sparisce. Torna dopo. Stare con qualcuno è molto complicato. Tu hai un ottimo lavoro a Seattle. Ma io non ho niente lì. Ma avresti me. Sì, e non mi basta. Se io non ti basto, è un problema tuo. Ma non mi fermerai. Io non rinuncio a Seattle per te e tu mi volti le spalle. Ecco quello che fai sempre. Sabotare ogni bel momento che abbiamo. No! Se volessi sabotare un bel momento, non troverei il numero di un altro nella tua rubrica. Non li puoi scegliere tu, i miei amici. Non vogliono essere tuoi amici! Non so cosa è vero e cosa no. Ora basta! Fermo! Fermo! Siamo tutti folli in amore. Volevo dirtelo secoli fa. Sei il mio posto migliore, Tessa.